ORIGINALIS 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 Il fugono per la vita presente Ti accorgi di essere sballottato tra le tempeste Senza punto sicuro dove appoggiarti Tieni ben visto lo sguardo al fulgore di questa stella Se non vuoi essere travolto dalla bufera Se insorgono i venti delle tentazioni e se vai a sbattere contro gli scogli delle tribolazioni guarda la stella in voca Maria se i frutti dell'orgoglio, dell'ambizione della calunnia e dell'ipilia ti spingono di qua e di là guarda la stella in voca Maria se l'avarizia, l'ira, l'enonismo scompassano la navicella della tua anima volgi il pensiero a Maria se turbato per l'enonità dei tuoi peccati confuso per le vulture della tua coscienza spaventato al terribile pensiero del giudizio stai per precipitare nel baratro della tristezza e nell'abisso della disperazione pensa a Maria nei pericoli delle angustie e delle perplessità pensa a Maria in voca Maria Maria sia sempre sulla tua bocca e nel tuo cuore e per ottenere la sua intercessione segui i suoi esempi se la segui non ti smarrirai se la preghi non perderai la speranza se pensi a lei non sbaglierai sostenuto da lei non cadrai difeso da lei non temerai con la sua guida non ti staccherai con la sua vera e volenza giungerai a destinazione amore